Ascolto, lo sciacquio alla riva lasciato dal battello che passa, i colpi sordi dell'onda contro la pietra grummosa, le grida rauche dei gabbiani, i loro scrosci, chiocci, le loro risse stridenti, le loro pause galleggianti, il battito di un motore manno, il chiocciolio sciocco del merlo, il ronzio lugubre di una mosca che si leva e si posa, il ticchettio del pendolo che lega tutti gli intervalli, la gocciola che cade nella vasca del bagno, il gemito del remo nello scalmo, le voci umane nel traghetto, il rastrello sulla ghiaia del giardino, il pianto d'un bimbo non racconsolato, una voce di donna che parla e non si intende.